Che belli capelli che c'ha! An vedi papà! Hai visto che c'era da un ideale? Tu non ci credevi, hai visto? Stupido! E molto lascia scappare! Dai! Eh dai, dai! Mi vergogno! Vai sotto, no! Cucù! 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 Signorina! Signorina! Dai, sì sì sì, dai! Che bravo! Prego! Buona, eh? C'ho pure uno lo so, da te lo vuole? Eh? Ma vuoi? Ma no, no! Rimetti! Miau ciancicato! E io miau bacio! Dieci euro! Ma perché non mi rivolgi la parola? Perché? Eh sì, lo capisco da me! Lei è una dea, bella! Chi sa quanti spasimanti ha avuto nella vita e da tutt'ora! Mentre io sono un piccolo verme, brutto, zozzo, schifoso, pitecchioso, una parola, una parola solo, una parola solo, una parola solo! Ma papà è sordo-muda! Ah sì? Allora me lo spuso! Sei... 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 sposata! No, allora ci... allora ci penso io! Eh... mannaggia! Lì cominciamo! Lui dice... Sposare, sposare! Fidi, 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 fidi! Eh? Sposo! Dai! Edda! Attento sì! Attento sì! Allora, voi assurda gay, volete prendere il legittimo sposo il cui presente signor Ciancicato? Miau! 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 Miau, miau! Miau! Ciancicato miau! Voi assurda gay, volete prendere il legittimo sposo il cui presente signor Ciancicato? Miau? Ciancicato miau, volete prendere il legittimo sposo il cui presente è assurda gay? Sì! E adesso siete marito e moglie State bene E buonasera E buonasera Grazie Andiamo Grazie